Gianni Aman, ecco con chi dimentica Diletta Leotta, la foto che svela tutto Ormai Gianni Aman e Diletta Leotta non sono più una coppia, i due hanno fatto sognare ad occhi aperti fan sia turchi che italiani La loro è stata una vera favola ma è durata meno di una novella lasciando uno strascico di sé e di ma che hanno ridotto la loro storia ad una sorta di fiction Ma le italiane al bel Gianni Aman continuano a piacere. Diletta Leotta era del sud, Sicilia, e anche quest'altra presunta nuova fiamma alle stesse origini Insomma, il turco non si smentisce e le foto parlano molto chiaro Diletta Leotta e Gianni Aman non stanno più insieme, ecco chi è la nuova fiamma dell'attore turco Quando ha cominciato a circolare la notizia secondo la qualche Francesca Chillemi e Gianni Aman Non stavano più insieme in molti hanno pensato che la loro storia non era altro che una montatura. I due hanno finto solo per pubblicità? Di certo la verità, così com'è realmente, non la sapremo mai Ciò che è certo è che i due sembrano i protagonisti di una soap turca di ultima generazione. Entrambi bellissimi e pieni di followers, con delle viti da star Ma evidentemente qualcosa è andato storto. Ken non ha mai nascosto il suo amore per l'Italia e A quanto pare, anche per le italiane. La sua nuova fiamma, infatti, è made in Sicily La nuova fiamma di Ken è la messinese Francesca Chillemi Francesca Chillemi e Gianni Aman sul set viola come il mare sembrano molto sereni e insieme stanno veramente bene, sia come colleghi che possibili amanti I due sono stati pizzicati dai paparazzi di chi mentre giocano insieme a palla Alfonso Signorini già aveva beccato i due insieme, mentre uscivano tutti imbaccoccati dal portone dell'edificio in cui avevano dovuto sostare per due giorni Francesca però non è singolo. Accanto a lei ha un compagno, l'imprenditore Stefano Rosso, e una figlia Purtroppo le voci corrono sempre velocissime e si è subito pensato che ci fosse del tenero tra i due Non ha mai nemmeno perso tempo a smentire Francesca sicura di essere in buona fede Non ha mai nemmeno perso tempo a smentire Non ha mai nemmeno perso tempo a smentire